No, I'm not a writer. Signor CP, quando è che imparo a usare sta macchinetta? Continuo a farvi di qua, è ancora oscuro, devo imparare, aspetta. Cioè tipo adesso stiamo anche registrando, l'unica è alzare gli ISO, ma andare a 6004 ISO mi sembra esagerato, così siamo a 6004. Potremmo anche aumentare la compensazione esposizione, siamo a 2. Che dici CP? Mi, fai il gatto, vedi che però mi ascolti, no? No, vabbè, dai, ci vuole la luce, cioè non è che puoi fare riprese così, qua è abbastanza buio, cioè abbastanza buio. Ho solo la lucetta lì della lanternina e il resto non sono illuminato. Aspetta che provo a accendere questa, ferma. Ecco, beh, già così è già più meglio, vedi, però ecco. Forse ecco così, vedi, ho la luce, però una luce un po' fredda, artificiale, che mi punta. Tipo così hai la luce dietro alla fotocamera. Però no, sto aspettando non tanto il faretto che è arrivato, le batterie del faretto. Oh, ma guarda che non l'avevo mai usata, occhio, beh, qua secondo me viene tutto abbastanza disturbato perché abbiamo il ISO alto. E ho la mia lucetta LED attaccata lì, vedi? E la plafoniera invece è spenta, perché tra l'altro la plafoniera mi usa la batteria del camper, no? Cioè queste sono le genialate che ogni tanto tiro fuori. E questa qui è la sua batteria ricaricabile. Cosa significa? Significa che, mamma mia che scuro, che praticamente quando hai periodi di abbondanza di corrente ti ricarichi tutte le tue cose e quando hai penuria le usi, no? Cioè, qua la penuria non c'è mai, adesso vedremo un po', forse prima di parlare troppo presto vediamo come si comportano i nuovi pannelli e le, tra virgolette, nuove batterie durante questa invernata, più che altro le giornate di pioggia, no? Però con questo lavoro, vedi, tu hai sempre la luce e io sono sempre perfettamente autonomo, no? Perché ti ho detto il frigo va a gas, non va a corrente, la stufa va a gas, non va a corrente, io ho il modello vecchio, quindi non usa zero corrente, no? È fantastico, è molto più sicuro per questi zingarazzi, queste full timerate, no? Questo camper, perché già immagino, cioè, con quello nuovo, no? Che è quasi tutto elettrico, cioè il riscaldamento è a gasolio ma ha bisogno di corrente non lo so, non lo so, minchia, oh, ci fosse una puntata che non parlo del camper, è che d'altronde è il mio giocattolo, no? Cioè il mio strumento che mi fa vivere leggero, felice e così, giocattoloso, cioè veramente è proprio un giocattolo per me, no? Cioè, quindi è un po' come sai chi ha gli hobby, no? Tante persone hanno gli hobby o gli sport e io alla fine il mio hobby è quasi la mia vita, cioè nel senso l'abitare a casa, che è una rottura di balle di solito, è il mio hobby. È fantastica questa storia. Beh, vedi, questa cosa magari non dovrei dirla mentre sono qui che riprendo in un ambiente chiuso e veramente completamente senza illuminazione, quindi dovrei solo star zitto in termini di qualità. Però diciamo che da questo momento in poi c'è stato un altro piccolo aumento di qualità, cioè da questa puntata, non da questo spezzone di video, in quanto ho cambiato le impostazioni. Ora siamo a 25 fotogrammi, però 25 fotogrammi registrati a 50 mega al secondo, quindi inutile aumentare tanto i fotogrammi quando poi la quantità di mega a disposizione della macchinetta sono quelle, quindi più aumenti i fotogrammi meno dettagli hai in generale, capisci? Quindi
questo è già senz'altro un passo in avanti. Il top che riesce a raggiungere con questa fotocamera ovviamente è il 4K, lo proverò, devo ancora provarlo, però credo che dopo sia pesantino, sia proprio frustrante da editare col computer, perché andrà tutto lentissimo a scattoni, hai capito? Passo finale invece è la memoria. Io sto utilizzando una vecchia memoria della GoPro e questa macchinetta, per funzionare bene, cioè per avere tanta qualità e soprattutto per essere liscia nei movimenti, cioè fluida nelle immagini, ha bisogno di una memoria che scriva a 100 MB al secondo. Noi qui ne abbiamo montata una da 30 al secondo, quindi sì. Ho visto che qualche video è veramente un po'... Certe persone non se ne sono accorte, certi amici o l'Alessia che gliel'ho fatti vedere, però io le vedo ste robe. I movimenti non sono fluidi, non sono lineari, ma vedi tipo dei, si chiamano lag nel linguaggio tecnico, dei microscattini, cioè le immagini non hanno tutti i fotogrammi necessari per essere considerate lisce, fluide, hai capito? E questo si risolverà con la nuova memoria. Il video ho visto, mamma mia, mi dispiaceva buttarlo via, il video di Valvasone, qualche puntata fa, troverei un dietro alle quinte che si chiama Rievocazione storica. Lì per carità ho dovuto rieditarlo, quindi riportare il risultato finale di nuovo dentro al Filmora per poi rielaborarlo e riportarlo fuori, quindi è diventato ancora più scattoso. I sorgenti, gli originali li avevo cancellati, perché io appena monto un video vedo che può andare bene, cancello subito gli originali per liberarmi spazio. E quindi niente, mi dispiace tanto perché è stato uno dei primi, è stato il primo video alla fine, il video puntina, diciamo, video del canale che ho fatto con la nuova macchinetta, fatto non dico bene, ma insomma era anche carino, però veramente va molto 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 a scatti. L'ho tenuto lo stesso, l'ho pubblicato lo stesso, mi è dispiaciuto molto perché a me queste robe non dico che mi nervosiscono, però proprio mi smoralizzano, cioè quel video così a scattoni sinceramente mi fa proprio schifo, ecco, diciamocelo così. E quindi insomma dai, dalle prossime uscite, quando avrò la memoria nuova, ci sarà una qualità veramente al top. Adesso la memoria l'ho preordinata su Amazon perché costerebbe 130 passa euro e la trovo a 100 euro su Amazon preordinandola, però appunto devi aspettare. Se dopo vedo che passano, non so, settimane che non arriva, allora la annullo e la compro normalmente a 30 euro in più. Speriamo di no, dai. Aspetta, sì, perché adesso siamo qua che continuiamo a montare tutti i video tra virgolette vecchi, no? Tra virgolette, nel senso che ormai mi sono praticamente sincronizzato, cioè io ho ancora 2-3 video e dopo basta, li ho finiti tutti, li ho fatti tutti. E ne ho tipo 25 da caricare, per capirsi, no? Su YouTube. Però continuo ancora a fare video senza né capo né coda, perché non è ancora giunto il momento in cui io potrò dire ah ok, oggi faccio la puntata tot, oppure inizio a parlare di una cosa, so già che dovrà finire in quel contesto, eccetera. Invece no, qua si continua comunque a riprendere tutti i momenti spot a caso e le voglie di ciaccolare. Spero di non essere noioso, però insomma ti racconto un po' anche come funzionano sti vlog, ste robette e così. Cacchio, sì, buio pesto, ma non avevo regolato il diaframma. Adesso è tutto aperto, adesso proviamo un po' a chiudere. Chiudendolo inizia a sfocare le cose dietro di me, però ovviamente siccome chiudi, diciamo, un buco che fa entrare la luce, scurisci tutto. Difatti adesso ecco, può essere un effetto speciale, io che sparisco come il gatto della cosa, la cos'era là, dai, Alice nel Paese delle Meraviglie, e basta, qua siamo 11.